Ancora una vittoria dell'Inter. Ancora una vittoria dell'Inter, ragazzi. Salve a tutti, bentornati ragazzi così sul nostro channel per condividere con voi l'ennesima vittoria dell'Inter. Eh sì, forse per loro è l'anno buono, ma noi non dobbiamo smetterci di credere. Dobbiamo credere fino alla fine. Cioè la partita che ho visto oggi contro il Torino veramente... Io vorrei dire chapeau al Torino, al nuovo allenatore, perché so che il Torino ha cambiato l'allenatore. Quindi veramente chapeau all'allenatore. Ma le ultime 3 partite dell'Inter, se andiamo a analizzare quelle partite, sono un po' delle prestazioni non incolori. Nessuna proposta di calcio, ritmo blando, poca corsa, poche idee, degli errori veramente tecnici allucinanti, che uno si chiede anche come fa l'Inter a essere in testa al campionato italiano. E questa è una delle ragioni per cui si è andata a vedere bene come gioca l'allenatore Conti. È una delle ragioni per cui in Europa è sempre uscito, è sempre andato fuori al primo turno. È una delle ragioni per cui anche quest'anno qua l'Inter ha battuto il record di una squadra qualificata in Champions e è uscita al primo turno sia della Champions League sia dell'Europa League. Quindi, sulle basi di queste analisi qua, chi sta dietro deve credere. Chi sta dietro deve credere. E il Milan ci deve credere, perché non credo che l'Inter continuerà a vincere così. Così. Perché sono partite in cui veramente se uno mi chiedesse cosa direi? Di prendere qualcosa di buono, io non lo saprei. Non lo saprei sinceramente, perché quelle partite che vedo ultimamente non c'è nessuna proposta di calcio. Sì, non dimentichiamo però una cosa, che questi segni qua, dove una squadra non gioca bene, non propone niente, errori tattici, poca corsa, ma alla fine riesce a portare a casa 3 punti fondamentali per lo scudetto. Forse il campionato è già segnato. Forse, lo dico ancora. Benissimo, forse. Quindi, dalla partita di stasera, dove giocherà il Milan, credo che da questa partita qua si deciderà veramente chi vincerà lo scudetto. Perché io credo una cosa. Se il Milan dovesse vincere stasera contro il Napoli, sì, metteremo una pressione importante all'Inter. E credo che, e come l'avevo già detto nel video precedente a questo qua, che quando l'Inter è in testa al campionato non regge alle pressioni. E questo sulle ultime partite si stanno avverando. Quindi, popolo milanista, complimenti all'Inter di aver vinto queste partite qua, perché anche a noi è successo. Nella prima fase del campionato è arrivato un momento dove il Milan vinceva le partite, però non con tanta convinzione. Questo succede a tutte le squadre che vogliono vincere un titolo, soprattutto il titolo di campione di un paese. Quindi arriva un momento dove la squadra non gioca bene, scusatemi, la squadra non gioca bene, non corre tanto, ma riesce comunque alla fine a portare sempre a casa i 3 punti fondamentali per rimanere lassù in testa alla classifica. Quindi anche a noi
del Milan è successo alla prima fase, ma io spero che per l'Inter sta per succedere adesso, perché sicuramente se l'Inter non riuscirà a mantenere la testa del campionato, non potrà vincere lo scudetto. Ma se prosegui vincendo come sta vincendo adesso, cioè 11 giocatori tutti dietro e ripartono al contropiede, sì, questo è il loro sistema. Quindi se tu riesci, come direi, a impedire questo sistema di gioco qua, soprattutto se riesci a fermare Lukaku, l'Inter non parte più, non risponde più, ed è quello che è riuscito ultimamente, è riuscito a fare il Torino e anche ultimamente le squadre precedenti al Torino con cui l'Inter ha giocato. Quindi ragazzi, non dimenticate di iscrivervi al nostro channel, di mettere like. Dobbiamo credere. Forza Milan, forza, forza, forza. Sì, forza Milan. Se vi è piaciuto questo video qua ragazzi, mettete un like e andate a dire agli altri. Se non vi è piaciuto, venite a dirmelo e così mettete i commenti. E iscrivetevi al nostro nuovo canale per non mancare il prossimo video ragazzi. E su questo vi saluto. Ciao!